pietosa, Madre misericordiosa, Madre addolorata, Madre addormentata, Madre gioiosa, Madre generosa, Madre angustiata, Madre beata, Madre amorosa, Madre luminosa, Madre mortificata, Madre santificata, Madre dolorosa, Madre orgogliosa, Madre ispirata, Madre illuminata, Madre di tutte le madri che conosce il dolore di essere madre, Madre di tutte le madri che conosci la gioia di essere madre, Madre di tutti i figli che conosci la gioia di avere tuo figlio, Madre di tutti i figli che conosci il dolore di non avere tuo figlio, Madre che tutto comprendi, aiuta tua figlia a diventare madre.